Conquistate gli obiettivi Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Tieno a terra, muovete L'espansione conquistata L'uavi, alleato in arrivo Tieno a terra, muovete Passato in vantaggio Non siamo in vantaggio Vesato orbitale pronto Vesato orbitale alleato online L'uomo è localizzata I nemici hanno la postazione Cambio caricatore Granata adesiva Vieni Minaccia neutralizzata Cambio caricatore Minaccia neutralizzata Sei a posto Previsione confermata Uavi in arrivo Uavi nemico sopra Minaccia neutralizzata Mezzo finto di dare Unito il bersaglio Perfetto confermato Bersagli distrutti Due conferme Unito il riso Il riso È un problema Un pò segno Un pò segno Un pò segno Prese Decisione confermata.